21, 6, 29, 13, nero 24, 6, nero 26, 36, rosso 22, 11, nero 21, 13, nero 33, nero 5, rosso 33, nero 3, rosso 18, rosso 34, 28, 0 6, 0 23, 11, nero 13, 21 17, 18 34, rosso 18, rosso 3, rosso Il giocatore vince 21, 15, 5, 32, 0 20, 36, 21, 15, nero 31, 12, 35, 25, 0 3, rosso 3, rosso 10, nero 9, rosso 28, nero Il giocatore vince 8, nero 1, rosso 5, 23, 32, rosso 36, rosso 18, rosso 26, 13 30, rosso 6, nero 15, 34, 1, rosso 13, nero 9, rosso 13, 34, 2, nero 6, nero 34, 2, nero 35, 25, rosso 13, 19, 30 30, 36, nero 6, nero 23, rosso 23, rosso 22, nero 1, rosso 21, 36 18, rosso 18, rosso 12, 17 36, 34 13, 32, rosso 25, 31 29, 26 2, nero 7, 7 31, 0 17, 17 19, 12 20, nero 12, 36 33, nero 9 35 9, rosso 35 26, nero 21 5, rosso 5 22, nero 28 27 10 20 31 6, nero 1, rosso 19 32 12 11 1, rosso 7 34 21 4 nero 13 8 nero 33 27 roto 35 35 nero 28 26 nero 5 nero 5 rosso il giocatore vince 8 nero 11 nero 12 rosso rosso 12 rosso rosso 12 rosso 17 nero il giocatore vince il giocatore vince 15 nero dispari prego piazzate le puntate 6 nero pari prego piazzate le puntate 4 nero pari prego piazzate le puntate 33 nero dispari prego Piazza 27 Rosso Dispari Hai vinto Prego Piazzate le puntate Piazzate le puntate 6 Nero Pari Prego Piazzate le puntate 31 Nero Dispari Hai vinto Prego Piazzate le puntate Piazzate le puntate 12 Rosso Pari Hai vinto Prego Piazzate le puntate 11 Nero Piazzate le puntate 34 34 Rosso Pari Hai vinto Prego Piazzate le puntate Prego Piazzate le puntate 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 Grazie a tutti.